L'emergenza economica legata al coronavirus cambia i riti del 1° maggio. Per i sindacati trevigiani in provincia sono a rischio 50.000 posti di lavoro, un dato ben peggiore rispetto al 2008. Il governo valuta riaperture anticipate e diversificate tra regioni a seconda della curva epidemiologica e delle strutture sanitarie. Zaia non ha esitazioni, il Veneto è pronto, dice. Da lunedì tornerà al lavoro 1,5 milioni di veneti, presentato dall'assessore Lanzarini il manuale con le linee guida per la riapertura delle attività produttive. Gli ospedali si preparano a ripartire con l'attività ordinaria ma con accessi ridotti e distanziamento sociale. L'allerta resta però alta. Alle malattie infettive del cafoncello mantenuti 60 posti. Il trasporto pubblico alle prese con drammatici cali di incassi. Studia come ripartire a Treviso dall'autunno, biglietto su prenotazione, mezzi in circolazione semivuoti. Si era temuto il peggio per la sorte della 56enne di Follina scomparsa il 20 aprile senza lasciare tracce. La polizia l'ha rintracciata in un albergo di Trieste. Portare i rifiuti negli ecocentri resta un'odissea. A Villorba lunga colonna di auto e attese dal mattino fino al pomeriggio, tanto che qualcuno nel frattempo si è anche addormentato. Bentrovati telespettatori di Antenna 3 Nord-Est. È l'emergenza economica, l'emergenza del lavoro ad aprire questa sera il nostro telegiornale, perché cambiano i riti del 1° maggio in terra di Marca, dove a rischio ci sono ben 50.000 posti di lavoro, un dato ben peggiore rispetto a quello del 2008. Le stime danno una perdita complessiva, e si dovrà vedere a fine anno, di una perdita di 50.000 posti di lavoro in provincia, che vuol dire insomma una percentuale molto più alta, quasi il 50% in più di quello che era il dato della crisi del 2008. La prospettiva è nera e travolge tutti i dati dell'era pre-Covid. Inutile negarlo, il 1° maggio del 2020 in terra di Marca sarà una festa non festa, dove più che da festeggiare c'è da riflettere e programmare un futuro. Il trevigiano in particolare ha perso moltissimo sull'export. È aumentata in modo esponenziale la cassa integrazione. Esplosione degli ammortizzatori sociali derivata anche dalla moratoria sui licenziamenti che preannunciano i sindacati sarà riconfermata dal governo. Per quanto riguarda i decreti che sono stati emanati e mi sembra di aver capito che anche il prossimo, quello aprile-maggio, conterrà lo stesso provvedimento, c'è anche la sospensione dei licenziamenti, della notifica dei licenziamenti, e pertanto credo che nessuno abbia fatto questo tipo di comunicazione al momento. Sulla ripartenza CGIL e CISL-UIL mettono le mani avanti, concordi che la sicurezza viene prima di tutto e che si possa trovare una via trevigiana. Sarebbe inconcepibile che uno va a lavorare la mattina pensando che perché manca la mascherina, perché mancano i guanti, perché non è possibile un distanziamento o una sanificazione dell'ambiente, debba comunque rischiare la vita o addirittura perderla per colpa del virus. È una cosa che assolutamente non è concepibile. Per il resto l'appello è quello alla coesione, oggi più che mai ad attendere il mondo del lavoro mesi durissimi. Non siamo ancora a metà del guado, e quando si è in questa fase è quella più complicata, perché vorresti tornare indietro ma non puoi, vorresti andare avanti ma sai che andare avanti sarà molto faticoso e molto complicato. Ma dobbiamo farlo per salvaguardare le nostre imprese e i nostri posti di lavoro. Bisogna ripartire dal fatto che si deve ridare valore al tema lavoro, al lavoratore, non al prodotto, al lavoratore. Questa mattina il Consiglio Generale di Confindustria ha designato Maria Cristina Piovesana, presidente di Assindustria Veneto Centro, vicepresidente della Confindustria con la delega all'ambiente e alla sostenibilità. Piovesana affiancherà il presidente designato Carlo Bonomi, già leader di Asso Lombarda. Con lei un'altra vicepresidenza di peso è andata a Barbara Beltrame Giacomello, vicepresidente di Confindustria Vicenza. Di nomina strategica hanno parlato il vicepresidente di Assindustria Veneto Centro Massimo Finco e la leader degli industriali bellunesi Lorraine Berton.
Intanto il governo sta valutando la possibilità di riaperture anticipate prima del 18 maggio, diversificate tra regioni a seconda della curva epidemiologica e della struttura sanitaria. A tal proposito oggi Zaia nel consueto punto stampa ha detto il Veneto è pronto. Se il problema nazionale è che non tutti sono pronti, allora date aiuto a quelli che sono pronti. E noi riteniamo di esserlo. Il Veneto si dice pronto alla ripartenza grazie al sistema di controllo del virus messo a punto in questi mesi di emergenza. Dal governo prende sempre più piede l'ipotesi di riaperture diversificate a seconda dei territori, tenendo conto della curva epidemiologica e della risposta della macchina sanitaria. Nelle prossime ore il Ministro della Salute emanerà un provvedimento per definire criteri e specifiche soglie di allarme per una valutazione accurata della tendenza del contagio in ciascuna area del Paese. Una volta che saranno definiti questi criteri sarà possibile anche un allentamento delle misure restrittive circoscritto su base territoriale. Così il Premier Giuseppe Conte nell'informativa alla Camera. Ad oggi noi non abbiamo nessuna proposta sul tappeto, né formale né informale. È giusto che ci sia una forma di abito sartoriale, no? A questo punto dovremmo anche cercare di affrontare anche in base alle peculiarità. Riaperture che, puntualizza Zaia, dovranno tenere sempre conto delle indicazioni della comunità scientifica, del distanziamento e soprattutto dei dispositivi di protezione che non vanno portati per evitare la multa ma per proteggere se stessi e gli altri e che vanno indossati correttamente. Se mettessimo in sicurezza per bene i cittadini con, diciamo, quello che sono gli accorgimenti base, le mascherine, il gel igienizzante piuttosto che i guanti, il distanziamento sociale, potremmo tranquillamente, a nostro avviso, affrontare un'apertura a 360 gradi. Il Presidente è poi tornato sul tema delle ordinanze regionali, spiegando come fino a giovedì scorso fosse stato applicato il DPCM sempre in maniera restrittiva. E a proposito di ordinanze dei cittadini, arrivano segnalazioni di interpretazioni diverse della legge da parte di chi deve vigilare. Chi controlla non è chiamato a esprimere giudizi. Nel senso che chi controlla deve applicare le leggi. C'è un DPCM, ma c'è anche un'ordinanza. Chi controlla non è chiamato a decidere quale sia la norma, diciamo, di rango superiore. Zaia, che ha poi ribadito a proposito di elezioni la volontà del voto nella sessione estiva. La conferenza delle regioni intera sostiene questa partita. Vorrei ricordare che le nostre interlocuzioni all'interno della conferenza delle regioni con i colleghi non ha visto sbavature, per cui penso che si possa assolutamente pensare che, io spero ci sia qualcuno che metta in sicurezza le elezioni regionali. Si parla, ha spiegato il governatore, di elezioni a fine ottobre, inizio novembre, quando l'OMS ci dice che ci sarà una recrudescenza del virus, c'è il rischio, dice, che non si vada più a votare. I cittadini hanno solo uno strumento ormai, che è quello del voto, in democrazia. Io penso che sia più corretto pagare lo stipendio a uno eletto che a uno che è stato prorogato per 6 mesi. Questa emergenza, ha concluso Zaia, sarà ricordata per le case di riposo e per i ragazzi. Sul fronte scuole, in vista della ripresa delle attività con i genitori che torneranno al lavoro, la Regione è impegnata a mettere a punto delle iniziative per l'accoglienza dei più piccoli anche durante l'estate, da concordare con il governo. La valutazione di riaprire ove si può aprire, con modalità anche innovative. Il tema del network di tutte quelle realtà che sono i GREST, i centri estivi, i luoghi privati dove si portano i bimbi per i compleanni, per le festine, il tema della scuola dell'infanzia che ci hanno dato disponibilità ad essere aperti anche tutta l'estate, sostenendo economicamente le famiglie. Avete sentito quindi il fronte delle riaperture caldo, caldissimo. A proposito di questo ne parliamo con Lucio Zanato, che si trova a Carbonera, dove tra l'altro sta anche piovendo. Lucio, buonasera, mi senti? Sì, buonasera a te Cristiano, buonasera a tutti i telespettatori del telegiornale di Antenna 3. Mi trovo a Pezzana di Carbonera, come vedete sta piovendo, piove sul bagnato delle riaperture. Perché mi trovo qui? Perché alle 19 su stimolo della CNA parrucchieri e estetiste hanno acceso le loro luci, le accenderanno per un quarto d'ora, in questo caso stanno tenendo acceso un po' di più per noi, per protestare contro queste chiusure fino al 1° di giugno. Mi metto la mascherina come di prammatica e dentro per sentire
delle rappresentanti di questa categoria. Intanto buonasera. Buonasera. Senta, perché avete acceso queste luci, prima cosa? Manifestare praticamente questa attesa lunghissima, 1° giugno, abbiamo ancora più di un mese da aspettare e non ce la facciamo. Noi vorremmo iniziare a lavorare subito. Domanda cattiva, il Presidente Zaia ha detto con la distanza, con i dispositivi, con l'igienizzazione si può riaprire. Voi come fate a garantire questo in un settore dove il contatto è diretto? Certo, però ci sono tanti servizi che si possono fare con un contatto, diciamo, distaccato. C'è le vendite dei prodotti, posso fare una manicure con il plexiglass che diciamo ho acquistato, avremo anche la visiera, quindi dopo ci sono i piedi, posso farli distesi sul lettino, quindi ho 2 metri di distanza. Insomma, vi siete organizzati per fare non tutto ma abbastanza. Grazie a Manica. Sento un'altra estetista. Buonasera, il suo nome? Buonasera, Ceccato Stefano. Quanto sta perdendo ogni giorno? Tutto. Okay. L'ultima battuta invece per? Alessia. Alessia, pensi di riuscire a riaprire? Lo spero perché è tutto il mio futuro. Quindi incrociamo le dita e speriamo che qualcuno ci venga incontro. Allora ringraziamo l'estetista e usciamo perché troviamo il sindaco Federica Ortolan. Buonasera, lei è qui perché vuole portare la solidarietà di questo settore e non solo. Sì, sono qui questa sera per manifestare la vicinanza appunto dell'amministrazione comunale, in questo caso di Carbonera, a questi settori dedicati alla cura della persona, ma un po' a tutte le attività del comune. Ecco, ma che cosa di queste cose, cosa ne facciamo? Perché noi lo sappiamo, ma chi deve sapere deve essere informato. Certo, questa categoria in particolar modo chiede delle chiare indicazioni sui protocolli di sicurezza da seguire alla riapertura per potersi organizzare e sono molto preoccupati appunto di questo prolungarsi dei termini che speriamo vengano rivisti. Adesso noi ci vediamo un servizio perché alcuni imprenditori hanno incontrato la politica per esprimere il loro disagio, per far sì che questo messaggio arrivi a Roma. Vediamo il servizio in questa, diciamo, non tavola rotonda ma di tavolino rotondo in centro a Treviso. Gino Bambinotto, non una tavola ma un tavolino rotondo. Via. Perché l'avete organizzato? L'abbiamo organizzato perché non ce la fanno più. Gli amici che ci hanno contattato vogliono rappresentare un disagio mentale, un disagio che loro non riescono più a sopportare. L'abbiamo fatto di fronte a un locale chiuso proprio perché rappresenta qual è in questo momento la situazione grave che un governo che esprime ogni giorno delle cose che variano continuamente e non possono essere accettate sta uccidendo queste persone sia fisicamente che psicologicamente. La mia esperienza negativa è che attualmente sto procedendo per chiedere il finanziamento, il famoso dei 25.000 euro, e le banche ancora fino a una settimana fa non sapevano come muoversi, non hanno indicazioni chiare, quindi noi che stiamo cercando di ripartire, di progettare il nostro futuro di vita economico-sociale, non abbiamo ancora le idee chiare su come muoverci. Questo è il problema attuale. Il disagio è che alla mattina non sapevamo mai se aprivano o non aprivano. Certi comuni hanno dato la propria adesione subito, altri comuni abbiamo sempre dovuto lottare, per esempio Volpago, Nervesa aperto, Giavra non ha aperto, e questi sono motivi che non abbiamo capito, non siamo stati capaci di capire il motivo, perché non puoi comprare la merce per un giorno e stare a casa da altri 5 giorni, o c'hai il lavoro continuo, e se no, specialmente sui prodotti freschi avevamo dei problemi grandissimi. Noi siamo chiusi al 10 di marzo e stiamo aspettando di capire per la riapertura come sarà la riapertura. Faccio un esempio, ho una struttura oggi dimensionata sul mio fatturato con un affitto ben preciso del personale che ho assunto apposta per poter avere un fatturato con i miei clienti. Come sarà il futuro non lo sappiamo, quindi ho da rispondere al mio padrone di casa, che è un problema che può essere risolvibile. Invece il problema molto grosso che ho è i dipendenti. Cosa succederà? Tutte queste istanze che noi abbiamo raccolto da tutti i rappresentanti di queste associazioni, noi abbiamo intenzione di portarle in tutti i nostri comuni dove abbiamo amministratori, le vogliamo portare ovviamente al nostro commissario provinciale, al nostro coordinatore regionale Luca De Carlo, in modo tale che arrivino a Roma e venga coinvolta direttamente Giorgia Meloni, con la quale concertare un piano nazionale per poter difendere tutte queste categorie di persone che lavorano e che sono trainanti per l'Italia.
E una di queste persone, categorie che sono trainanti per l'Italia, è la parrucchiera Marica, che vedete attraverso il plexiglass. Avete visto? Trasparente, questo qui è uno dei dispositivi, adesso vado dall'altra parte del plexiglass. Marica, questo è uno dei dispositivi che voi avete già preordinato per poter riaprire. Certo, sì, una sicurezza insomma per avere comunque le distanze, mantenere le distanze con le clienti, insomma, tra una cliente e l'altra. Ecco. Senta, c'è chi dice che comunque voi siete, diciamo, un'attività a contatto. Cos'è che non potrete sicuramente fare? Beh, insomma, secondo me possiamo fare tutto, ecco, tanto insomma abbiamo comunque la sicurezza, lavoriamo con tutti i dispositivi di sicurezza, quindi per me possiamo fare tutto, ecco, quindi non c'è nessun... Ed è per questo che questa sera avete protestato accendendo la luce, vero? Allora vado dal rappresentante della CNA, Enrico Fofani. Come CNA avete promosso questa protesta, cosa faremo dopo aver acceso le luci? Allora, dopo aver acceso le luci, quello che chiediamo al governo Conte è che ascolti le nostre istanze e che faccia in modo di smetterla con questa contrapposizione tra economia e salute. Non è questo il modo di tutelare la salute, il modo corretto è quello di incentivare le misure di sicurezza, dare delle linee chiare e precise e fare in modo che non prenda piede l'abusivismo, che mi rendo conto in questo momento, oltre a essere uno spregio alle regole della legalità e dell'economia, sia anche un rischio ulteriore per la tutela della salute. L'ultima parola la facciamo di nuovo con il sindaco, perché voi porterete queste istanze a Roma attraverso il vostro rappresentante, il nostro rappresentante, il presidente ANCI Veneto, Mario Conte. Certo, abbiamo piena fiducia nel nostro rappresentante Mario Conte e speriamo lui riesca veramente a dare voce a queste categorie che, ricordiamo, svolgere un ruolo comunque sociale, perché contribuiscono al benessere psicofisico dei nostri cittadini, che in un momento di solitudine anche andare a farsi i capelli può contribuire, insomma, a fargli stare meglio. Senta, però nella vostra realtà come quella di Carbonera, un settore terziario come questo quanto conta nell'economia del comune? Allora, nella piccola Carbonera comunque si conta una quindicina di attività comunque di questo settore. Sono attività che comunque danno lavoro non solo alle operatrici ma anche agli dipendenti e comunque creano un circuito importante economico, quindi cerchiamo di salvaguardarlo il più possibile e appunto, come ha detto prima il rappresentante, cerchiamo di non alimentare l'abusivismo. Ecco, e Federico Ortolan, sindaco di Carbonera, sostiene la sua comunità. Un altro sindaco, Zanchetta Gaiarine, sostiene un ristoratore ed è il servizio che vediamo adesso, poi linea allo studio. Abbiamo già rotto il salvadanaio, tra virgolette. I nostri risparmi sono già stati giustamente girati a chi di dovere, sono stati girati ai nostri affittuari, ai nostri fornitori, che giustamente dobbiamo tenere il passo nei pagamenti per quanto possibile. Ora l'ossigeno anche per noi è finito, è terminato. Il grido di dolore di Roberto Breda, titolare di una trattoria di Gaiarine, è quello di altri ristoratori, commercianti, parrucchieri, barbieri che vedono ancora lontana la riapertura delle loro attività. Rabbia e preoccupazione che gli esercenti del piccolo comune trevigiano hanno manifestato appendendo cartelli all'esterno dei loro negozi. È il momento di ridarci dignità, vogliamo ricominciare piano come lentamente ci siamo fermati, spiega Breda, che aggiunge: abbiamo bisogno di direttive per sapere come dovremo riaprire. Le linee guida come ripartire, perché da qui al primo giugno dovremo sapere che acquisti fare, a parte il denaro che serve per fare gli acquisti, quindi che acquisti fare, a chi rivolgersi e in base a quali direttive che non abbiamo. Accanto agli esercenti il sindaco Diego Zanchetta, che insieme alla sua giunta si è messo a disposizione per sostenere queste categorie. Abbiamo aperto una chat con tutti i commercianti del paese, chiedendo anche a loro qualche idea di condividere qualche progetto, e qualcosa sta emergendo, tipo i plateatici del paese condivisi, quindi aprire le piazze, che ognuno possa ritornare pian pianino alla normalità. Comuni in aiuto anche dei concittadini in difficoltà con la distribuzione dei buoni spesa. Che nell'ultima settimana, grazie alle casse integrazioni non pagate, stanno venendo a suonare gente che non mai immaginavamo, con reali problemi. Se lo Stato pensa che con i 35.000 euro che ci ha dato per fronteggiare l'emergenza riusciamo a far fronte a tutte le richieste, direi anche no.
Ma le difficoltà non fermano la solidarietà, continuano a crescere le donazioni per la raccolta fondi che punta a raggiungere la cifra necessaria per acquistare una postazione completa di terapia intensiva. Al momento nel conto corrente ci sono 38.553 euro, soldi che, dice il primo cittadino, arrivano direttamente dal cuore dei cittadini. 5 euro del pensionato, uno che ha preso la cassa integrazione mi ha detto anche no, io una parte la devolvo perché comunque c'è chi sta peggio di me. Finiremo la raccolta questo fine settimana, poi compatibilmente con i tempi e le disponibilità del dottor Benazzi glieli andremo a consegnare direttamente a mano, quindi conto nei prossimi 10 giorni di poter incontrare Benazzi per dargli questo assegno. Rientriamo in studio, grazie a Lucio Zanato e Nicoletta Rizzetto per il collegamento da Carbonera per vedere insieme i dati che sono appena arrivati da Regione Azienda Zero, il secondo bollettino di giornata che parla di un aumento dei contagi di 54 unità su tutto il territorio regionale. Per quanto concerne la provincia di Treviso sono soltanto 2 i nuovi casi positivi. La Marca quindi in questo momento ha 1081 casi di contagio, 1081 casi positivi. Non ci sono, non mi sembra di vedere, non ci sono, vi do conferma, esatto, decessi negli ospedali della Marca trevigiana. Per quanto concerne, nonostante il dato generale sia di 11, per quanto concerne invece le terapie intensive siamo a 110 posti letto occupati, meno 4 rispetto a questa mattina. Calano anche, vanno sotto la soglia psicologica e non solo delle 1000 unità, era da tempo che non si vedeva, forse questo è il dato più importante, i ricoverati in area non critica, sono 990, meno 22 rispetto alle 8 di questa mattina. Questo quindi sul fronte sanitario, con la rivoluzione negli ospedali di Marca che è stata illustrata oggi dal direttore generale Benazzi. Noi 4 partiamo lento pede perché non vogliamo farci male, cioè partiamo stando attenti perché basta un minimo errore perché ritorni l'infezione dentro l'ospedale. Dal 4 maggio al via il progressivo ritorno alla normalità negli ospedali della Marca, ma per impedire nuovi contagi da Covid cambieranno molte cose, a cominciare dall'accesso alle strutture sanitarie. Dobbiamo evitare di venire in ospedale se non abbiamo realmente bisogno dell'ospedale. I cittadini trevigiani sono stati bravissimi, il pronto soccorso ha ridotto di oltre un quinto gli accessi e questo ci fa pensare che tanti accessi fossero inappropriati. L'ospedale si usa solo in una fase acuta, solo se abbiamo realmente bisogno. Entrerà solo chi deve sottoporsi a visite o ricoveri, accompagnatori soltanto se strettamente necessario, dispositivi di protezione e verifica della temperatura. Parola d'ordine distanziamento sociale che varrà anche per ambulatori, distretti, centri prelievo. Questo distanziamento che ovviamente ci porterà ad avere dei tempi più lunghi per le visite, ecco io lo dico ai cittadini, abbiamo quindi accumulato, lo dico, circa 40.000-45.000 prestazioni, quindi ecco vi chiedo abbiate pazienza, lo facciamo per il vostro bene e per il bene dei nostri operatori. Liste d'attesa dilatate, più tempo per fornire le prestazioni richieste, visto che gli operatori dovranno cambiarsi di continuo e gli ambienti essere sanificati. A Borgo Cavalli, come negli altri centri prelievo, accesso solo su appuntamento. Dall'11 di maggio si faranno prelievi solo su prenotazione. Gli ospedali resteranno dotati di spazi e strumenti per affrontare recrudescenze del virus. A Treviso si manterranno 7 posti letto Covid in terapia intensiva e non solo. Noi terremo invece i 60 posti letto di malattie infettive. Perché li teniamo? Perché siamo anche consapevoli, perché saremmo stupidi, sciocchi, se pensassimo che comunque ancora nel territorio, magari anche in modo sporadico, non ci siano persone che si contagiano ancora. In corso di stesura anche un piano di riapertura dei centri diurni per disabili con modalità di assistenza domiciliare e progressiva riapertura delle strutture. Verrà fatta questa progettazione assieme ai nostri servizi, assieme alle famiglie, per definire la tipologia della frequenza, che potrebbe essere a tempo pieno, potrebbe essere a tempo parziale. Per quanto riguarda i minori con disabilità, andremo a ripristinare
il servizio di assistenza scolastica prevedendo un'assistenza a domicilio, cioè impegnando la stessa cooperativa e gli stessi operatori a portare assistenza a domicilio. Rivoluzione in vista anche per il trasporto pubblico locale. MOM entra nella fase 2 con nuovi protocolli per la sicurezza e grandi incognite anche sul fronte economico. L'entrata per quanto riguarda l'urbano e l'extraurbano saranno entrate diverse, l'obbligo delle mascherine e dei guanti per chi usa il mezzo pubblico e poi la differenziazione che vedremo poi all'interno di ogni mezzo. Che la fase 2 non sia affatto un ritorno alla normalità lo si capirà semplicemente salendo su un mezzo della MOM dove tutto è pronto per viaggiare nella massima sicurezza, come mostra il presidente della compagnia di marca. Come si può vedere abbiamo ovviamente dei dispenser di igienizzante alcolico, ne abbiamo 2 in questo mezzo, poi abbiamo anche l'indicazione dei posti che possono essere utilizzati e i posti che non possono essere utilizzati. La segnaletica sarà ben visibile e il distanziamento riguarderà sia i posti a sedere che quelli in piedi, una disposizione diversa che cambierà radicalmente la capienza dei mezzi fino a nuovi protocolli e decisioni. La riduzione della capienza di un mezzo come questo, che è un 12 metri, ha una riduzione di oltre il 60% della capacità totale. Attualmente si sta muovendo solo il 50% della flotta di MOM e un primo incremento è previsto per il 18 maggio. Dal 1 giugno scatterà invece il servizio estivo. Nell'era pre-Covid, per intendersi, MOM trasportava 86.000 passeggeri al giorno, ma i dati più impressionanti riguardano la perdita di fatturato 1 milione di euro al mese e questo con l'aumento delle spese per la sicurezza. L'impegno dell'azienda ovviamente economico è importante perché l'azienda proprio per tutti i dispositivi anche di sanificazione che diamo poi anche le dotazioni che diamo al personale viaggiante spende oltre 80.000 euro al mese. Insomma, per il TPL le prossime settimane sono un'incognita. Ai viaggiatori va l'appello alla responsabilità fin dall'acquisto del biglietto. Il distanziamento sociale vuol dire anche acquistare il biglietto non a bordo, perché l'autista non potrà più vendere il biglietto a bordo, quindi i biglietti vanno acquistati a terra con i sistemi tradizionali o per via informatica. Per la cronaca l'incubo è finito, è stata ritrovata infatti Angiolina dal Moro, era in un albergo a Trieste. Dal 20 aprile scorso era letteralmente sparita nel nulla, non aveva lasciato tracce e le ricerche immediatamente avviate si erano poi interrotte. Oggi, 30 aprile, 10 giorni dopo, è arrivata la tanto attesa buona notizia. La 56enne è stata ritrovata a Trieste dagli agenti della questura del capoluogo giuliano. La donna in buono stato di salute si trovava alloggiata in un albergo. Adesso per noi c'è la pubblicità, dopo. Di nuovo insieme per parlare delle lunghe code ai centri di conferimento di Contarina, non solo per i tempi di attesa ma per i problemi di viabilità che creano auto e camioncini fermi in strada. Qui siamo a Villorba. Immagini di ordinaria trafila per poter scaricare ai centri conferimento di Contarina. Qui siamo a Villorba, dove oltre all'attesa ci sono problemi di viabilità. Auto come questa Panda in centro allo svincolo per non perdere il posto in fila conquistato in ore di attesa, peraltro davanti ai cancelli sbarrati. È chiusa, apre 2:30. Vediamo a che ora arriviamo. Pazienza ci vuole. Bisogna, cosa facciamo? Bisogna aspettare. Signora, buongiorno. Buongiorno a lei, aprono le 3. Si è preso anche il libro? Beh certo, perché ero venuta l'altro giorno ma non era possibile perché la coda era troppo lunga e mi hanno detto venga giovedì. È solo la macchina? No. 20 minuti. Signore no. Da quanto è che aspetta? Non lo so, mezz'ora. Ma aprono alle 3, sono le 2. No, aprono alle 2:30. Ci vuole pazienza? Sì, tanta pazienza. È già venuto una volta? Sì, il giovedì scorso. Ha trovato coda? Sempre come al solito. Da mi è qua un botto e mezzo, le 2, invece 3:30. Perché bisogna venire almeno un paio d'ore prima? Sì, perché sennò c'è chi ti manda in Rio. Intanto si legge il giornale. Per forza, grazie.
Ma da quanto tempo sei che si aspetta? 2 meno 15. Dalle 2 meno un quarto sono arrivato qua. Ma è la prima volta che viene? No, questa è la seconda volta, 15 giorni fa, alle 2:10 e sono andato a casa alle 17. E più ci si avvicina ai cancelli, più la gente è stremata e rassegnata. C'è chi nel frattempo, ascoltando liscio, schiaccia un pisolino, chi disteso chatta in Facebook, chi addirittura si è mediaticamente organizzato. Lei sì che ha fatto il pieno? Ho approfittato. E intanto si guarda la televisione? Certo, inganno il tempo. Da quanto tempo è che aspetta? Un'ora quasi. E in questa singolare gara alla fine arriviamo al numero 1 di oggi. Lei è il numero 1? Sì. Da che ora sei qua? Da mezzogiorno e 30. E adesso sono? 14:24. Ma chi glielo fa fare aspettare tutto questo tempo? Sono andato stamattina a Carbonera, ce ne avevo 40 davanti e se ho della roba da buttare via mi tocca portarla via. Inevitabile la considerazione verso Contarina. Se aprisse prima il CERD sarebbe meglio. Grazie. Prego. E a proposito, Contarina comunica che sabato 2 maggio tutti gli ecocentri del bacino Priula saranno aperti dalle 8:45 alle 12:30 e al pomeriggio dalle 15:15 alle ore 19 e in 16 strutture sarà garantito anche l'orario continuato. Andiamo adesso a Belluno. Anche la sanità bellunese si prepara al ritorno verso la normalità a partire dal 4 maggio, ma sarà una normalità diversa da quella a cui eravamo abituati. Questa ripartenza sarà gestita con gradualità, con prudenza, proprio per garantire la sicurezza, la massima sicurezza possibile per tutta l'utenza delle nostre strutture e naturalmente per il nostro personale. Distanze di sicurezza, mascherine e gel disinfettante. Anche la sanità bellunese rientra nei ranghi di una normalità che sarà diversa in funzione di una coesistenza con la pandemia da coronavirus. Le anticipazioni del piano delle riaperture degli ospedali veneti sono state fornite ieri mattina durante il consueto punto stampa sul coronavirus tenuto dal presidente Zaia e dagli assessori alla sanità Lanzarin e alla protezione civile Bottacin. Le linee di indirizzo che determinano modalità, percorsi e precauzioni per il riavvio delle attività di cura e diagnosi sono state condivise e approvate dall'unità di crisi del Veneto e già inviate ai direttori generali. Il punto chiave della ripartenza in sicurezza è comune per tutte le strutture ospedaliere. Nella struttura ospedaliera, ai servizi sanitari di qualsiasi genere, anche alle attività amministrative, da lunedì si accederà soltanto tramite prenotazione telefonica. E dunque per accedere a tutti i servizi, ad eccezione del pronto soccorso, sarà necessaria la prenotazione telefonica. L'accesso all'ospedale sarà consentito solo all'interessato, ad eccezione dei minori, dei disabili e non autosufficienti. Saranno favorite e incrementate le prestazioni da remoto e all'interno delle strutture saranno stabiliti percorsi specifici per garantire il distanziamento sociale. Si torna alla normalità, ma con una organizzazione gestionale e operativa tale da impedire qualsiasi rischio di contagio. Con la collaborazione dei medici di base saranno riprogrammate tutte le visite cancellate prima della riorganizzazione causata dall'emergenza. Promuoveremo modalità innovative attraverso la telemedicina e la gestione a domicilio degli scompensi cardiaci, ha detto Rasi Caldogno, che assicura una comunicazione tempestiva di tutte le informazioni di dettaglio via social e nel sito istituzionale di Ulse Dolomiti. Anche questo riavvio comporterà una ulteriore, diciamo così, comprensione delle necessità anche di contemperare i servizi che vengono resi con le precauzioni che sono doverose. Per quanto riguarda i dati del contagio in provincia di Belluno, l'ultimo report diffuso pochi minuti fa parla di 2 nuovi contagi nel corso della giornata di oggi. Siamo arrivati a 672 casi attualmente positivi nel bellunese, 1248 i soggetti in isolamento domiciliare. Si sono registrati invece 2 decessi all'ospedale di Belluno nel corso della giornata.
Questi quindi i dati del contagio in provincia di Belluno. C'è l'emergenza sanitaria e c'è quella economica con il flash mob dei commercianti contro la prolungata chiusura dei negozi. In una settantina in Piazza dei Martiri ieri sera hanno manifestato la loro rabbia, ma in silenzio. Mascherine d'ordinanza, guanti e distanza di sicurezza. Il richiamo è stato un tam-tam via social e via telefono, gli unici mezzi di comunicazione ufficiali in tempo di coronavirus. La risposta c'è stata, puntuale e ordinata contro la prolungata chiusura dei negozi. Difficile contenere la rabbia. Con gli aiuti che ci vengono dati dallo Stato siamo tutti nella cacca. C'è poco da dire, scusate il francesismo, ma è questa la verità. Dobbiamo prorogare e possibilmente almeno i primi 6 mesi dell'esercizio devono essere annullati. Il flash mob in piazza è andato in scena alle 19 di ieri sera. Insomma, alla fine la protesta è scattata anche fra i commercianti di Belluno. Lo slogan che hanno scelto è "Dove sei stato?", un gioco di parole che sintetizza chiaramente qual è la difficoltà della situazione. Sono tutti qui a distanza di sicurezza, uno però a fianco all'altro, si stanno sostenendo, la situazione per loro è divenuta insostenibile. Come i supermercati lavorano e sono riusciti a mettere in sicurezza e riescono a vendere e fare il loro lavoro, non vedo perché noi non lo possiamo fare, non siamo assolutamente diversi da loro. L'esasperazione esce a ruota libera non solo attraverso le mascherine, ma dagli occhi che parlano più delle parole. Belluno è una piazza difficile che si era risollevata dopo anni di difficoltà e le conseguenze della tempesta Vaia grazie al Natale delle Dolomiti. Non c'è stato neppure il tempo per gioire del successo. Deve essere proprio scolpito su pietra sta cosa. Noi commercianti, parlo in me ma penso per tutti, siamo i primi ad aver dimostrato di essere vicini alla cittadinanza nel chiudere i negozi anticipatamente al decreto. Dove sei stato? Lo slogan che ciascun negoziante ha fatto proprio. Segno molto eloquente della vostra preoccupazione. Sì, questo dice un po' tutto, siamo riusciti a riassumere tutto qui perché in realtà la responsabilità più grande, secondo me, ma penso anche ai miei colleghi, riguarda lo Stato stesso che ci ha abbandonato a noi stessi. La nostra categoria è una grande parte del paese e in questo momento non è tutelata, non è aiutata. Per la cronaca dal bellunese, una donna di una certa età, l'autrice dei danneggiamenti di numerosi autoveicoli parcheggiati in via Mezzaterra a Feltre. A lei sono giunti i carabinieri che l'hanno denunciata in stato di libertà dopo averla individuata grazie all'incrocio delle immagini della videosorveglianza. La donna è stata intercettata mentre imboccava via Mezzaterra qualche minuto prima dei danneggiamenti alle auto graffiate con la punta di un cacciavite. Testimoni hanno confermato la presenza della donna che è stata sentita pronunciare ad alta voce frasi farneticanti, alcune delle quali riportate poi sulle auto. Stasera, come ogni giovedì sera in prima serata, torna la Zanzega che ci porterà a Udine. La Zanzega viaggia quest'anno e viene proprio da voi a scovare luoghi meravigliosi, unici al mondo il più delle volte, e perché no, ascoltare i racconti di molta gente che rende questo Triveneto una terra senza confini. E credo che proprio il Friuli Venezia Giulia rappresenti questo in Italia. Terra ovviamente a confine tra più stati, che è riuscita negli anni nella sua storia a incamerare dentro di sé una cultura davvero unica e variegata. Il viaggio di Lele Marcassa e Ivo Gallo in Triveneto prosegue alla scoperta del Friuli Venezia Giulia e della splendida città di Udine. Storia, cultura, arte e gastronomia saranno le protagoniste della puntata che racconterà anche alcuni momenti della manifestazione Friuli Doc andata in scena lo scorso settembre. La Zanzega ci farà scoprire il centro storico di Udine con le sue tipiche osterie e le piazze rinascimentali. Come sempre le storie raccontate da illustri ospiti si alterneranno alle eccellenze enogastronomiche di questa terra, come il frico, i vini del Coglio e i prosciutti famosi in tutto il mondo. Un viaggio in una terra di confine dove la cultura è figlia di incroci e tradizioni che si colorano di Mitteleuropa e Balcani. E veniamo alla nostra rubrica Bimbi in TV con Giorgia, 9 anni di Maserada, Kilian, 4 anni di Fossalunga, Leonardo e Gianmarco di Roncade e Giulia di Carbonera. Ciao a tutti, oggi vi faccio vedere come si indossa la mascherina. Occorrente un rotolo di carta igienica, una mascherina
Questi quindi i nostri bimbi in TV, adesso ci sono le previsioni del tempo, vi ringrazio per l'attenzione, torniamo dopo la pubblicità con una nuova edizione straordinaria. Grazie per l'attenzione, buona serata. Bentrovati a un nuovo aggiornamento meteo. Festa dei lavoratori con tempo generalmente più stabile, ma ancora con qualche disturbo. Vediamo con l'aiuto della nostra grafica in quali settori saranno più probabili i fenomeni. Sul Veneto 1° maggio con più sole, come vedete, tuttavia non si escludono occasionali acquazzoni sui monti che in giornata potranno estendersi anche alle aree pianeggianti limitrofe. Temperature in lieve aumento, minime tra 8 e 13 gradi, valori massimi compresi invece tra i 18 e i 25 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia, dove non cambia di molto la situazione, sarà asciutto e stabile con cielo poco nuvoloso su tutti i settori, salvo anche qui per qualche isolato piovasco in montagna. Temperature minime fino a 14 gradi, massime tra 20 e 22 gradi. Uno sguardo infine al Trentino Alto Adige, anche qui sarà una splendida giornata soleggiata ovunque, entro sera però arriverà qualche pioggia. Temperature minime sui 7-8 gradi all'incirca, valori massimi invece fino a 21 gradi. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, grazie per l'attenzione e arrivederci al prossimo aggiornamento.